Ciao a tutti ed eccoci in salita la maschera di Majora Sì, eccoci Allora, facciamo subito la canzone del volo A parte che me la ricordavo Però, beh, essere sicuri E Rakes House, infatti E ritorniamo subito al templio No, non al templio Andiamo qua al Canyonicana Voliamoci subito E andiamo a vedere un po' Di trovare la strada per il templio Di questa zona Ok, allora Ecco, notte del secondo giorno Perfetto Fammi togliere questo Mettiamoci queste orecchie E andiamo Corri, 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 corri Link, corri Ho voluto aiuto Corri, corri Correre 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 Qua, qua, qua Su, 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 su Via, via, via Ed eccoci alla portezza di Pietra Pietra Se si spostano questi massi Bisogna subito utilizzare la Nuova melodia L'ultima melodia Appresa E Y X Y R Y A X E sdoppiamoci La Non ci siamo sdoppiati Ah sì, perfetto Oh oh, attenzione Alle palle Di roccia Allora Maschera Maschera, maschera, maschera Non maschera Ah sì, anche maschera Perché Dovrò Sicuramente Utilizzare Altri sdoppiamenti E Sì, va bene Comunque volevo Prendere il rampino Prima della maschera Ok, perfetto Però ormai Mi sa che la maschera Allora, vediamo X Via, prima che arrivi Nel tre pallotto Aspetta, fermi Maschera bomba Y Oh, dove fanno andando? Niente Non mi sono riuscita a riparare Ecco La seconda Pietra Cioè Secondo passaggio Aspetta, aspetta Prima No, ho sbagliato Ecco, fammi rivare la maschera Ma, meno male Mi ha dato il cuore Almeno, così Ok Adesso mi metto Quest'altra maschera Ottimo Risoniamo la canzone Non me la ricordo Y X Y R Y A X E vai Altra controfigura Inserita Cioè, o meglio Sdoppiata E messa su questa pietra Beh, perfetto Ok Ok, ok Togliamoci la maschera Ok Guardiamo il rampino Dove ci porta Oh, oh Lasso in cima Attenzione Vai La E qui ci siamo Ecco C'è un'altra Un altro tasto da premere Quindi mi devo mettere un'altra maschera No, non aprivo la maschera Dietro Allora, mettiamoci questa maschera Ok Y Ah no, ma mi sa che questa Non ce la faccio a fare volume per premere Eh, infatti Beh Beh, non ho dovuto mente mentre me la mettevo Ok, allora Cambiamo Mettiamo Zora E infatti adesso No, non sono Zora Però adesso me la metto Era un cespuglio d'acqua I cespugli d'acqua sono leggeri Risuoniamo Ed era Y X Y R Y A X E vai Sdoppiati Vai, abbiamo creato la nostra statua Quindi adesso Oh, vedi, adesso salto di qua Metto le orecchie Uno Due Tre Quattro Qui c'è niente Qui non c'è niente Rampoia Mare Mare Figo Il tempo che ti resta è appena Appena Non mi mette Anzi Ok Ah Sì Occhio Alla roccia Ok Ecco Già lì c'è un altro tasso Quindi Iniziamo a sdoppiarci Ah Risuoniamo Qui è tutto un suonare Y X Y Y Y X Vai Vai Statua creata Ottimo Altra via presa Ecco Ho visto Questo pivistrellaccio Ok Rampino Attenzione Potrebbe passare qualcosa Infatti è passato Ok Ah Di nuovo Di nuovo Maschera bomba Maschera bomba Faccio così Non inserisco Aiuto Mannaggia No Muore Stavo quasi Per morire Ma non importa L'importante È riuscire Ad uccidere Quell'occhio malefico Che spara laser Ok Mettiamoci Subito La maschera Di Goro Intoniamo No no Ho sbagliato Volevo premere Struppetti No Allora Torniamo Maschera di Goro E facciamo il G Maschera di Goro Tambure Musica Y X Y R Y A X E vai Ottimo Poi Mi tolgo Allora Strumenti Mi metto Il rampino Lo chiudo Mi tolgo La maschera Ok Cioè Dove sarà Dove sarà Dove sarà Dove sarà Dove saranno Qua Aspetta Torniamo Un attimino Indietro No No Oh Sentito Il dolore Fisico Allora Prima Statua L'ho messa Ok A sinistra Seconda Statua L'ho messa Dove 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 Eccolo Lì La Manca L'ultimo L'ultimo Masso Eccolo L'ultima Piattaforma È arrivata Ok Allora Mi metto La maschera Di due Ora E risuono La Melodia Che era Y Meglio che la Guardi Y No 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 Y Y R Y X Eh Se non la vedo Non me la ricordo Eh Allora Via Troppo lunga La melodia Vai Ci siamo Ottimo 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 Ok E di qui Possiamo andare Abbiamo costituito Tutto il passaggio Oh Via Ole E poi Ah Sopra Scimine Perché qui c'è Che cosa Vediamo un po' Vediamo il rampino Allora Giù Eh Aspetta Non capivo perché c'è qui qualcosa Non vedo molto opportunità Vedo che dobbiamo andare di là Sicuramente Se Senza ombra di dubbio Se Ok Quindi per forza qua Guardiamo Eh Troppo alto Ho sparato troppo alto Occhio Massi Via Via Allora Vediamo se qui c'è l'altro Sì No ma qui non prende Quindi devo andare più avanti Aiuto Millimetrici Millimetrici Altrimenti le rocce ci prendono Le rocce rotolanti Ci prendono La Se andiamo ancora Eccolo lì La grappo L'appiglio Ecco Oh Beh Oh sì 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 Salviamo Subito Esamina Oh Ottimo Sì che salviamo Senza ombra di dubbio Apriamo qua Poi apriamo di qua Apriamo di qua Ok Un po' di rifornimento Perfetto Allora Dobbiamo adesso Aprire Ah ecco Vedo che sì Vabbè Allora Suoniamo di nuovo Si rispostano di nuovo Le pietre E via L'elegia delle statue E una Ottimo Poi Suoniamo la due Zora Allora Ma sì Ma che stavo ricordando Dai e dai Alla fine Sta Legia Gli è entrata in testa Anche se È sempre meglio guardarla E poi Maschera di Goro Suoniamo anche con Goro No Non me la ricordo Già più Niente Era Un test Per capire Che non me la ricordavo Già più E andiamo Vai Ok Vediamo un po' Ma Quell'altra Vediamo un attimo Una colla Adesso Non ci arrivo Non ci arrivo No Avevo visto Apparire questi qua giù Però non ci sono appigli Va bene Andiamo Di pronte All'entrata Del tempio Credo proprio Di essere arrivata Al tempio Ok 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 Via Uno Due Tre E quattro Vediamo un po' Tempio della fortezza di pietra E infatti Questo è il tempio Allora Fatta la fortezza di pietra Io per oggi vi saluto E vi rimando al prossimo video Ciao a tutti Da Stratussina Da Sì Grazie.